E stavo con la guida e con i miei, tutto dai Se non fosse che la guida mi ha dato guai Per la testa lunga, ma per la noia resta E stavo con la tipa e con i miei, faccio Ehi, God bless Mary Jane, ma mi vorrei mai più passare E altri guai, ma per la noia resta Ok, ti ha un canhà supreme, sono anche io misterioso della scena Anche se non porterò una maschera da scemo, sei peggio di quello che porta su prima età Mi rileggo chat di snapchat e non sai chi mi ha riscritto ieri sera La mia ex qua qui è quella pazza vera, dice che vorrebbe tornare a fare la serie Ma non so come dirle o no, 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 senza fare bla, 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 bla Se non so che esogero qualcuno, accendo tre faccio Ehi, cambia, mi chiedono sempre cambia Io rispondo ma che cambio, sembra cambiato domanda O mio te smisce una palma, o mio te smisce una palma